Mi piace viaggiare. Quando posso, scelgo una nuova destinazione per ammigliare l'attività, i animali di mare, i nuovi luci. Questa volta ho deciso di visitare la foresta del parco nazionale di Uzungua. Vedo che molti persone, scientifici, rangeri e anche la comunità locale sono tutti facendo il loro meglio per preservare queste foresti. E vedo che i risultati continuano a scoprire nuovi animali e planti in questa piccola ruota di Tanzania. Comunque, penso che la mia visita potrebbe aiutare. Quindi, qui sono andato. E sono andato a scoprire i luci. E sono andato a scoprire i luci. I've been to the Senji waterfalls And enjoyed the forest under the rain I spotted the red colobuses among the trees And many other inhabitants of the forest Brave enough, I also spent a night under the canopy It's been a privilege to sleep surrounded by the voices of the forest I've been in many places around the world But the visit to the Uzungwa Mountains National Park Has been unique So different from anything else I've been meaning in many places For more information than ganhar theление But listening to the U uwati I expect myStep-A-Wati into a theoreticalиной Trying to walk on the switch And be sure to read the answers And be sure to see you To be sure to read the writer